E ci risiamo, 8 kg in meno è più copyright, molto più copyright E se ho tutti i ragazzi sono, ho perso la spada, un altro E se ho tutti i ragazzi sono Lorenzo E ben ritornati su Beatsaber Il primo video di Beatsaber mi è piaciuto tipo Invece ho deciso di farne un altro Ho avuto tantissimi problemi oggi Tanto non mi piacciono queste spade, cambiale ti prego Plasma Katana Ora sì che bello Oggi andiamo a fare le canzoni di FNAF Visto che me le avete richiesto tipo in 7 miliardi di persone E lo faccio per voi Ma Andiamo in solo Già subito, join us for a bite E no, non voglio fare quella, voglio fare un'altra Ho bisogno delle altre Eccola Expert 1 e mezzo più Che significa expert 1 e mezzo più? Facciamolo Play No, aspetta Play Ora sì che ci siamo Copyright Un attimo Un attimo E salto Era troppo veloce E vedete Ma sei expert 1 e mezzo? Sono migliorato dall'ultima volta Sono più forte Sì E questa è la prima volta pure che lo faccio Questa Ti prego Come faccio da morire ancora? Come faccio da morire ancora? No, al contrario Lo sapevo io Lo sapevo Vai Cinque secondi Ho bisogno Che ha Possibile tutte cose Voglio farne una più izzie Ecco perché Expert 1 e mezzo Vabbè Vabbè questa Ora sì Ora no Ora non più Tutte sbagliate Evviva Cos'è c'è? Cos'è c'è? Cos'è c'è? Questa canzone Ancora finisce Ma come faccio? Non ci arrivo Non ci arrivo Ma che è? Mi scusi? Lei? Ma chi ha fatto sto livello? Cosa c'è? Posso nello Ma non mi darei Non dici Basta Manco 100.000 Che schifo Livello D Era la prima volta Che la facevo Ci sta Passiamo alla prossima Join us for a bite Questa la facciamo in expert Giusto perché sono molto bravo Questa è la prima volta Che la faccio Ma perché Scelgo livelli più difficili No No So che cosa sta per succedere Appena parte No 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 Lo sapevo io Avete Vita di me Ho appena iniziato A fare sta cosa No Ma perché lo faccio al contrario Aiuto Come ho fatto questa Datemi sense Non devo questa roba Perché mi confondo sempre con la destra Coppissima Non la sbaglio più E invece l'ho sbagliata Eppure l'ho mancata Come va E' un mancata questa Fatta il brandy Ti prego Vuoi riempire le mie sofferenze Ora Il mio cervello sta distruggendo Sto perdendo tutta l'acqua Nei miei neuroni Ho perso il ritmo Eh no Non va Dai non vale Non vale Sta finendo Lo sento Sta finendo Vai vabbè ma è finita Ah ragazzi Tira di farne una tranquilla Come ultimo dai Rockefeller Street Ok Non è bella questa cosa Non so Mi piace però No Non è mancata una No al contrario Concentrati Ma perché non sta al contrario Si vede che è solo Tu l'allenamento Ma sai Ci siamo La volta Lui di gamba Cento di combo Superate Dai facciamo Questa è di 200 di combo 200 di combo 200 di combo No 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 Non lo messo No No Non lo messo non ci vedo più veloce dov'è dov'è dove sono ragazzi è stato bello molto disidratante e basta ok ragazzi vedete che il video di oggi lo posso anche finire qua spero tanto che questa sa video vi sia piaciuto e mi raccomando iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto lasciate tantissimi i pollici in su per il prossimo episodio di e seguitemi pure su instagram e noi ci vediamo alla prossima ciao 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 ciao